Oggi non facciamo un semplice viaggio, ma un salto indietro di 1000 anni. Seguitemi. Vi porto nel cuore della storia. Siamo in rotta verso Rocca Calascio, imponente rocca medievale in provincia dell'Aquila. Provenendo da Teramo, ci stiamo dirigendo verso il traforo del Gran Sasso che, in questo momento, si mostra dinanzi ai nostri occhi in tutta la sua maestosità. Un gigante di pietra che stiamo per attraversare da parte a parte. Uscendo dal traforo, il paesaggio cambia. Ci lasciamo alle spalle il versante teramano per immergerci negli spazi aperti e selvaggi dell'Aquilano. E la strada inizia a salire verso i borghi della Baronia. È il momento in cui la storia si fa vicina. Stiamo per raggiungere uno dei luoghi più suggestivi e cinematografici d'Italia. Arrivati a Calascio, l'idea era di raggiungere il castello a piedi, ma la salita si è rivelata subito più impegnativa del previsto. Abbiamo scelto di risparmiare tempo ed energie, optando per la navetta. Siamo arrivati al borgo di Calascio e assolutamente merita una visita. Il borgo di Calascio è un tipico borgo medievale in cui il tempo sembra essersi fermato, in cui si può passeggiare tra stretti vicoletti e case, tutte in pietra. Dopo aver visitato il borgo, ci dirigiamo verso la rocca. Ci attende un po' di cammino, piacevolmente allietato da un incredibile panorama. Quassù, i paesaggi circostanti, di immensa vastità, sono davvero mozzafiato. Lo sguardo si perde all'orizzonte e ogni angolo sembra aprirsi su una distesa senza confini, capace di trasmettere un senso profondo di pace e meraviglia. Siamo quasi alla fine della salita. Passo dopo passo, la sua sagoma inizia a svelarsi fino a mostrarsi in tutta la sua maestosità. Lungo la salita finale ci fermiamo ad ammirare la chiesa di Santa Maria della Pietà. L'origine della chiesa risale alla metà del XVI secolo. Sulle sue origini si sa poco. Una leggenda racconta che qui la popolazione sconfisse una banda di briganti che da tempo tormentava il borgo con razzie e predagi e per ringraziare la Madonna della Vittoria venne eretto un sito celebrativo in suo onore. Ora, alziamo lo sguardo dove osano le aquile. È tempo di decollare. Sotto di noi, a 1460 metri, brilla la pietra di una delle fortezze più alte e spettacolari d'Italia. Nata come torre d'avvistamento nell'anno 1000, questa rocca è stata per secoli il guardiano della transumanza, controllando il passaggio delle greggi verso le valli della Puglia. Un luogo così surreale che il cinema non ha potuto resistergli. Qui sono nate le leggende di Lady Hawke e Il nome della rosa, regalandole un'immortalità senza tempo. Nel 1703 la terra tremò con violenza inaudita. Il borgo fu devastato e la rocca, ferita dal sisma, divenne questo gigante di pietra sospeso tra le nuvole. Lasciamo che sia solo il vento a parlare, mentre la rocca torna a sorvegliare l'infinito del Gran Sasso.